Sai che a me mi manca la danza? Speriamo di vederci presto. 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 Ciao! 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 Ragazzi, eccomi di nuovo. Io sono Vittorio Nobile e farò un'acrobazione. Guardatela! L'abitivista è molto pericolosa. Speriamo di vederci presto. Francesca, mi manca molto la danza. Poi ti manca anche te, ma io voglio stare a casa tutto il giorno. Ciao! Ciao! Cinzia! Ciao a tutti! Non vedo l'ora di rivedervi e di ritornare a danza. E quando ritorneremo a danza faremo tante cose belle e ci eserciteremo tantissimo. Mi mancate! Ciao! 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 E oggi insieme mi manca tanto fare le lezioni di danza con te e tutte le altre. Speriamo dal giù, attenza e su. Spingo bene anche il flex quando salvo. Tiro, tiro, tiro. dentro, fuori, dentro, fuori stendo bene la gamba out